Ciao a tutti, una brevissima recensione di un po' di materiale che ho preso in previsione dei progetti più leggeri, più estivi. Allora, il primo filato che volevo farvi conoscere e farvi vedere, per chi magari non l'ha mai ancora utilizzato, è il lino naturale di Filati Discount. Sono dei gomitoli da 50 grammi, hanno una percentuale del 72% di lino naturale e un 28% di cotone, per cui è esclusivamente fibra naturale. Io l'ho presa ecco, i gomitoli sono da 50 grammi e la mitratura è all'incirca di 135 metri. Si lavorano con un ferro del 3 e con sì, 3-4 e con un uncinetto del 2,5-3,5, quindi è un filato parecchio sottile, non è un filato grande di quelli che si possono fare quei progetti molto veloci. ehm, Però è scorrevole come filato. Io ho pensato a questa combinazione di colori, quindi questi tre, vediamo così non c'è l'etichetta, spero che si vedano bene i colori. Io ho pensato a questi tre colori, questo è il blu, questo è l'azzurro e questo invece il bianco, quindi il cotone proprio bianco naturale. Ho pensato a qualcosa da lavorare ai ferri, non vi anticipo nulla perché poi non vorrei magari non riuscire a fare quello che penso. Ho però già fatto un piccolo campione per capire con quale ferri io potessi utilizzarlo, perché come dico sempre sia nei miei progetti che nella presentazione dei filati, la mia tensione è, insomma, è abbastanza pesante, per cui se un filato mi indica un ferro da 3, io devo andare almeno a un 3,5, un 3,75, perché purtroppo tendo molto a stringere. In particolare con un filato così, un filato naturale, che sì, è vero che si può lasciare andare un po' dopo il lavaggio, però non mi piace un tessuto troppo aperto e e poco regolare nella lavorazione. Per cui io ho lavorato un piccolo campione che ora vi faccio vedere, l'ho lavorato con un 3,75. Il risultato, la trama del tessuto mi piace, ho provato a fare una lavorazione che è molto semplice anche da proporre per un eventuale tutorial e che fa risaltare anche il filato stesso, perché credo che con il lino ecco, più di una maglietta piuttosto che una canottiera non è che vado a fare. Si può fare tantissimo, si possono fare scialle, si possono fare indumenti per bambini, visto che è tutto a fibra naturale, però in previsione di un tutorial non volevo fare qualcosa di troppo elaborato e troppo lungo, altrimenti passerebbe veramente troppo tempo tra lo studio, il pensare che cosa fare tutti i calcoli e poi proporvelo. Quindi questo è il primo. Le combinazioni di colori, la combinazione di colore è questa, quindi prevarrà nel progetto il bianco, per poi andare a staccare, non so se con un lavoro a righe o come, perché ancora non ho deciso, con l'azzurro e con questo blu. Vi dico subito che l'azzurro non è un azzurro acceso, è tendenzialmente sul grigio, quindi come lo vedete qui in camera, proprio come lo state vedendo, non c'è nessuna differenza di colore. È un filato che si lavora benissimo ai ferri, scorrevolissimo. Ovviamente poi nel tutorial che vi farò vi consiglierò anche il materiale dei ferri da utilizzare, nel senso che il lino è una fibra naturale molto asciutta. Se lo lavoriamo con non so, ad esempio io personalmente con un ferro in acciaio o in ferro o comunque in zingo, a me scivola troppo. È vero che trattiene, però comunque è una fibra e viene fuori un qualcosa di molto scivoloso, per cui io per trattenere il lavoro l'ho lavorato con dei ferri, con delle punte di bambù del 3,75. Ovviamente dopo questi dettagli ve li spiegherò nel tutorial. E di questi ho preso qualche gomitolo che adesso non ricordo bene quanti, però in previsione di fare appunto un progetto ai ferri. Quindi questa è la prima parte di quello che ho acquistato.
Il secondo articolo che volevo farvi conoscere è la raffia. La raffia naturale, non è una raffia lucida, non è sintetica, è proprio raffia naturale. Sono dei gomitoli, delle mini rocche, perché questa comunque è una rocca da 250 grammi e ci sono in diversi colori. Io vi dico subito che voi la rocca la vedete notevolmente più piccina rispetto a quella che dovrebbe essere, perché io ho già iniziato il progetto che voglio proporvi prossimamente. Sicuramente sarà una borsa, non vi anticipo nulla, però prima di poter registrare appunto la presentazione dei filati ho iniziato a lavorare per portarmi un po' avanti. È un tipo di materiale che io, lavorando prevalentemente ai ferri, non ho mai utilizzato, devo essere sincera, e quindi ho fatto un po' fatica con vari campioni a calibrare sia la tensione di tutto il lavoro che anche l'uncinetto da utilizzare. Nell'etichettina e anche nel loro sito consigliano degli uncinetti dal 5 al 6. Sempre per la mia tensione nel lavoro, io ho lavorato con un 5,5, poi con un 6, con un 7, con un 8, insomma dopo vedrete quando vi presenterò il progetto che tipo di uncinetto ho utilizzato e che tipo di tensione è venuta fuori. Ovviamente, visto che è qualcosa che io non ho mai utilizzato prima, ho dovuto fare diverse prove. Anche perché studiando il progetto che volevo farci, volevo ottenere una consistenza giusta, quindi la tensione giusta, per cui in base al mio progetto e in base anche alla consistenza del materiale ho scelto poi il campione che più si avvicinasse al risultato finale che io volevo ottenere. Ovviamente questa è adesso di gran moda, in voga per usare, per lavorare delle borse, però io per come l'ho lavorata e per il risultato che ho ottenuto, vedrei bene anche lavorando ovviamente con l'uncinetto e ottenendo la tensione giusta, quindi con l'uncinetto giusto ottenendo la tensione giusta, ci vedrei anche degli accessori per la casa, tipo dei cestini piuttosto che dei sottopentola o anche dei sottopiatti per una tovaglia molto sciabbi, molto estiva, dei sottobicchieri, insomma queste cose che si vedono molto in giro e che sicuramente con una rocca potremmo riuscire a fare un numero discreto, almeno un completo da 6 di sottobicchieri e sottopiatti, secondo me potrebbe venirne fuori in raffia, e questo è un progetto al quale io vorrei pensarci, perché a casa mia ci starebbero discretamente. Quindi ripeto, vedete la rocca, la mini rocca notevolmente piccina, perché io ne ho già utilizzato una metà. Quindi la rocca è di 150 grammi, questi sono all'incirca 100, la rocca è di 250 grammi, scusate, io ne ho usati all'incirca 120 grammi. Anche per questo il progetto prossimamente lo vedrete qui sul mio canale. Di queste ne trovate sul sito di tanti colori, per cui io ho voluto prendere proprio quello più neutro, naturale possibile, per capire, diciamo che volevo fare una prova e capire se ero in grado di lavorarlo e se effettivamente avevo il risultato ottenuto, e sono pienamente soddisfatta finora, almeno della parte del lavoro che io avevo pensato e che sto realizzando. L'altro prodotto che ho scelto, sempre in previsione di progetti piuttosto estivi, è la juta. Noi abbiamo finora utilizzato le borse juta, quindi quelle anime, quelle scocche che abbiamo poi rivestite all'uncinetto, eccetera. Ma ero incuriosita, perché anche di questo materiale io non me ne sono mai occupata e non l'ho mai lavorato, ero incuriosita e visto che è di gran voga, volevo veramente capire se fossi in grado di ricavarne qualcosa di discreto da potervi proporre, e quindi ho provato. Ne ho presi 6 gomitoli, adesso qui ne vedete solo 3 perché poi prossimamente vedrete il progetto che ho studiato e che vorrei proporvi. E io sono rimasta estremamente soddisfatta. Vi dico subito che, a differenza delle scocche che possono avere
un odore, perché purtroppo è così, visto che è un materiale naturale, un odore particolare. Queste sono in odore, scivolano benissimo sull'uncinetto, si lavorano bene, io le ho lavorate bene, senza troppa fatica. Sul sito troverete svariati colori bellissimi da poter abbinare anche tra loro e quindi ricavarne poi delle borse, degli accessori, personalizzarli a seconda poi del colore che voi volete scegliere. Sono dei piccoli gomitoli da 50 grammi e come lunghezza sono all'incirca 80 metri. Ovviamente si lavorano con un'uncinetta abbastanza grande, quindi loro consigliano un 4 un 6, dal 4 al 6. Io l'ho utilizzato con l'uncinetto numero 6. Ora non vi faccio vedere il campione, non vi faccio vedere nulla, vedrete poi il progetto che vi proporrò, non so se questa settimana o la prossima settimana. Anche per questo io ho dovuto un po' calibrare la mia attenzione nel lavoro con il progetto che volevo fare, per cui a seconda di quello che voi volete fare poi andrete a fare i vari campioni e scegliere il numero di uncinetto più adatto in base al tessuto, in base al materiale che voi volete poi ricavarne e in base al progetto finale che voi volete farne. Ad esempio, se volete fare una borsa, se vi piace qualcosa di più morbido, andrete a utilizzare magari un uncinetto di un po' più grande. Se invece volete fare qualcosa di più sostenuto, tipo anche in questo caso un sottopentola, un sottopiatto, un cestino per la cucina, qualsiasi cosa, andrete a utilizzare un uncinetto di misura inferiore. Quindi se magari vi approcciate per la prima volta come me a questo tipo di materiali nuovi, io vi consiglio sempre di fare, prima di iniziare il progetto, di fare un campione, uno o più campioni con dei numeri diversi, perché il range che viene indicato dal 4 al 6 ha diversi numeri di uncinetto che si possono utilizzare, quindi il 4, il 4,5, il 5, il 5,5, 5,75, 4,75, insomma poi dovete vedere voi l'uncinetto che più può essere, che può essere più giusto in base al progetto che voi pensate di realizzare. Come vi ho già detto, i colori che che trovate sul sito sono tanti, quindi sono anche combinabili. Io ho visto anche delle borse così con l'aiuta fatte direttamente a mattonella, quindi senza la scocca all'interno. Ci si può pensare, visto che sono poi gomitolini piccolini, non si ha uno spreco esagerato in termini di metratura di materiale, quindi in questo caso di filato, ma non vorrei chiamarlo filato, di materiale, per cui prendere tanti gomitolini colorati e farne un progetto allegro estivo è sicuramente l'ideale. Io ho preferito prendere un unico colore e qualcosa, ecco, se vedete va tutto tendenzialmente sui toni del blu, del celeste e sul bianco, perché volevo rimanere insomma su quella tonalità, almeno per questo mese di maggio. Ecco, andremo un po' a mese, a seconda poi dell'ispirazione che mi viene a me per il colore da utilizzare. Per cui questi sono i gomitolini di Juta. Vi dico anche il prezzo. Questo viene 1,70 € a gomitolino e quindi vi ripeto sono 1,70 € per 50 grammi per 80 metri circa, e diciamo che non è poco. L'ultimo articolo che ho scelto è questa fettuccia in 100% viscosa, sono 200 grammi per 340 metri circa, si può lavorare sia all'uncinetto che ai ferri e è una fettuccia. Allora, il nome è la Tape, questo colore che io vi sto facendo vedere qui ed è come lo vedete qui in camera, è il colore ottanio. Di questa fettuccia ne ho prese 2 rocche perché ho considerato qualcosa sempre da lavorare ai ferri. La fettuccia va tantissimo quest'anno, visto che ci sono tantissimi capi in fettuccia, non solo i capi ma anche le borse, e non ho ancora deciso il progetto che andrò a realizzare con questo, ma sarà sicuramente un progetto ai ferri, quindi non lavorato all'uncinetto, a crochet, però ho fatto il mio piccolo campione, perché sempre per il fatto che io solitamente ho lavorato
almeno finora ho lavorato sempre lana, poco il cotone, la seta, il lino, e quindi questo tipo di materiale, ecco, che è una fettuccia, a me è capitato veramente pochissimo di lavorarlo. Mi ricordo che ero ragazzina, se non sbaglio, ma insomma parliamo di qualche anno fa, diciamo, non voglio dire 30, ma forse qualcosina in più. Mi ero fatta una magliettina a maniche corte in fettuccia, e ricordo che quando ero ragazzina, insomma quando avevo all'incirca 20 anni, anche meno, andava molto questo tipo di filato. Adesso è tornato nuovamente in voga, e quando l'ho visto e ho visto che era poi di viscosa, per cui è molto fresca anche in estate da indossarla, ho pensato che con 700 metri quasi una magliettina comunque riesco a farla venire fuori. Ho fatto il mio campione e adesso vi faccio vedere, e ho fatto il campione ai ferri, perché come vi ripeto questa voglio lavorarla ai ferri. Mi è piaciuto tantissimo sia lavorarlo e sia il risultato finale. L'unica cosa però che vi devo dire, poi ve la dirò anche in fase di progettazione quando vi presenterò il progetto che andremo a realizzare assieme, che è una fettuccia che un po' ritira in volume, quindi una volta lavata ha una leggera differenza tra la lavorazione prima del lavaggio e dopo il lavaggio. Ecco perché torniamo sempre al discorso che faccio dei campioni e all'insistenza e alla petulanza anche a volte del campione. È indispensabile fare i campioni. In particolare se si lavora un filato o un materiale, che sia fettuccia, che sia qualsiasi cosa che non si è mai lavorato. Uno, per calibrare la nostra tensione, quindi avere un risultato giusto. Due, per capire se questo filato può cambiare o meno prima e dopo il lavaggio. I ferri che loro consigliano sono i ferri numero 6-8, l'uncinetto dal 5 al 7. Io ho lavorato con i ferri numero 7, questo è il risultato che ho ottenuto. Non si è slabbrata la lavorazione, per quanto possa aver, vedete, possa aver cambiato la dimensione il campione. L'unica cosa che io posso attribuire a questo cambiamento è il fatto che, visto che è così tubolare, una volta che poi questo tipo di materiale viene bagnato e si asciuga, ha una forma e prende una forma e una consistenza diversa. Ovvero, io vi faccio vedere adesso, questa è la fettuccia non lavata che noi andiamo a lavorare, e avremo qualcosa sui ferri di molto voluminoso, di molto largo, molto aeroso. Una volta che si lava, ovviamente cambia totalmente la consistenza, quindi si apre un po' tutta la trama, e magari può essere un controsenso, perché noi possiamo pensare sì, si apre la trama, allora si dovrebbe allargare. No, perché prende proprio, almeno ai ferri, una forma diversa. Questo non è per me non è un punto negativo, perché non perde in drappeggio, quindi non si indurisce, non perde in elasticità, anche la trama rimane per come io l'ho lavorata. L'unica cosa che si deve considerare è questa variazione, per cui un campione andrà assolutamente fatto. Per quanto io vi possa poi dare la mia tensione con la mia mano, con i ferri che io utilizzo, con le maglie che io monto, voi nel progetto dovrete sicuramente andare a fare un campione come io vi indico, e andare a vedere, a calcolare se effettivamente la vostra tensione e il vostro campione cambia per come è cambiato anche il mio, in modo che il progetto sarà lo stesso. Perché se io vi faccio fare ad esempio una maglietta di un pannello oppure una circonferenza di 80 cm, se voi la andate a lavare e vi arriva a 70, la mettete a un bambino, non a una taglia S. Quindi è importantissimo in questo caso, se si utilizza questo tipo di materiale, fare il campione e calcolare bene quanto può variare a seconda della nostra mano e a seconda del lavaggio che noi utilizziamo. È comunque una fettuccia molto bella, c'è in tanti colori anche questa,
Si può lavorare a crochet, ehm, ho visto anche dei progetti lavorati a crochet con questo tipo di materiale. Io preferisco, proprio perché mi ricorda qualcosa che ho lavorato diversi anni fa, preferisco anche qui fare un lavoro ai ferri, questa volta con i ferri circolari. Quindi non andremo a fare cuciture e andremo a fare un lavoro, spero, semplice e veloce per tutti. Il prezzo di una rocca, che ripeto sono 200 grammi per 340 metri, il prezzo è di 5,93 euro perché è in sconto, cioè era a 7,90, adesso è 5,93. Ci sono diversi colori, quindi se volete potete approfittare e potete andare a vedere. Questo è tutto quello che io ho preso finora. Ovviamente ho iniziato con dei progetti che avevo già in mente e questa volta, contrariamente a come faccio di solito, ho scelto il materiale in base ai progetti che io volevo realizzare, che avevo in mente di realizzare, per cui diciamo che sto un po' cambiando anche modo di lavorare e di fare tutorial, proprio per darmi e per darvi la possibilità di avere più tutorial durante il mese, perché molte volte mi succede che, presa dall'entusiasmo e dalla bellezza di un filato, non tengo conto di quanto tempo possa volerci a realizzare quel determinato capo o progetto che io ho scelto, per cui rallento molto e spero che così, cambiando un po' questo tipo di mentalità, spero di essere un po' più veloce e di farvi qualcosina in più, sempre se a voi interessa. Io penso di aver terminato, quindi per il mese di maggio siamo a posto. Ci vediamo quindi al prossimo tutorial. Attivate la campanella così rimanete aggiornati e vi arrivano le notifiche dei prossimi video. Non vi so dire in che ordine e che tipo di progetto ci sarà subito dopo questo video, perché sto lavorando veramente in modo continuativo a più di un progetto, per cui quello che riesco a terminare prima vi presenterò in settimana e anche nelle settimane a seguire. Ci vediamo alla prossima, ciao e grazie a tutti.